la dritta giusta, perché magari è la prima volta che fa il giro con un 4x4, con il proprio 4x4. Potete notare quanta fila c'è al primo livello, perché si stanno inserendo man mano nuove autovetture, nuovi jeep. Addirittura un amico ha messo una GoPro sul tetto. Via! Vengono veramente da tutte le parti del nord Italia. Nella fuga stanno andando a soccorrerlo con le cinghie, un'avventura, eccolo lì, per aria. E in fuga c'è Alessandro Ceri. Non fa male. Fino alla fine. Toyota alla grande, promessa debito, hanno una forza pazzesca, io solamente a guardare la salita. Il problema, ci sono le ruppe che vi tirano fuori e danno un non dichiarati, non dichiarati. ND. Il papà con il figlio la domenica mattina si fanno un giretto con il mezzo. Si vogliono proprio divertire, non ci vogliono pensare e dicono ma va bene il giro, ma attenzione abbiamo anche in pista una macchina telecomandata. Siete trovati in un campo. Andiamo in chiesa? Ma no, andiamo a fare un giro al campo. Non ho idea, sai? Grande salita nel mezzo, Jeep Gross, il pedal. Chiaro, troio, 4, Sole che sei pronto a metterti il peso sulla ruota? può essere.
4 in pista, chissà cosa esce fuori. Va da centropista, hanno aiutato il prossimo, bravi.